Nel pre-partita di Inter-Arsenal 1-0, visto anche il momento, ovvero i minuti precedenti ad una partita molto importante che poi l'Inter per fortuna ha vinto, Beppe Marotta è stato intervistato dalle varie televisioni e ha rilasciato una dichiarazione ai microfoni di Sky Sport che ci svela delle cose, in particolare riguardo il calciomercato di gennaio, che inizia fra un paio di mesi, ma anche per quanto riguarda le strategie future dell'Inter. Sul momento, come dicevo, è passata un pochino sotto traccia, poi c'è stata la partita, noi però su Passione Inter l'abbiamo recuperata, l'abbiamo analizzata e abbiamo stilato una serie di nomi che possono fare al caso dell'Inter. Ve la leggo tra pochissimo, prima però vi do il ben ritrovati amiche e amici Passione Interisti, vi invito come sempre a cliccare sul tasto mi piace qui sotto e ad iscrivervi al canale, stanno arrivando delle belle novità, quindi se vi iscrivete non rischiate di perdervele. Allora, parliamo di mercato, questa è la premessa. Vi leggo la dichiarazione, il virgolettato di Marotta che, intervistato dai microfoni di Sky Sport, gli viene chiesto del mercato di gennaio e Marotta dice: in questo momento la squadra è equilibrata e non abbiamo esigenze particolari, non credo che faremo operazioni salvo opportunità di giovani talenti che possano fare al caso nostro. Quindi Marotta, che comunque rimane abbastanza equilibrato e non si sbottona, però comunque questa frase finale ce la mette e ci dice a meno che non ci siano opportunità, questo famoso termine che usa spesso, di giovani talenti che possano fare al caso nostro. Ci sono tante caratteristiche che possono avere questi eventuali giovani talenti che possono fare al caso dell'Inter, questioni che possono essere di tipo economico, legate al valore di un ragazzo che magari rischia di crescere e quindi può far comodo anticipare l'acquisto, questioni legate alle scadenze dei contratti o questioni legate a elementi di tipo tecnico, quindi esigenze di rosa che, come dice Marotta, magari oggi l'Inter non ha, ma che a giugno potrebbe avere anche qui per ragioni di ricambi generazionali e scelte di questo tipo. Quindi noi, anche con l'aiuto del nostro Enrico in redazione, che ringrazio, abbiamo identificato quelli che sono di fatto 5 nomi che potevano essere nella testa di Marotta mentre rilasciava questa dichiarazione, che hanno caratteristiche diverse all'interno di questo spettro di cui vi parlavo. Il primo nome che ci è venuto in mente e che di fatto è anche uno dei più chiacchierati delle ultime settimane è quello, intanto vi condivido anche per chi ci segue in video la schermata di Transfermarkt, di Nicolò Bertola dello Spezia, questo difensore centrale classe 2003, uno dei primi nomi, perché l'Inter lo segue, lo considera un talento molto promettente, ha anche il contratto in scadenza a giugno 2025, il prossimo giugno, quindi è chiaro che qui un campanello d'allarme risuona immediatamente. Si potrebbe dire l'Inter potrebbe aspettare l'estate per prenderlo a parametro zero, un'alternativa, una strategia alternativa potrebbe essere quella di anticipare il colpo a gennaio così da evitare appunto che ci sia una concorrenza più folta nel provare ad appropriarsene a parametro zero. C'è la Juventus su Bertola, ovviamente mi verrebbe da dire su un profilo che segue anche l'Inter, lo seguono anche altre squadre, proprio in queste ore tra l'altro il ragazzo ha parlato e ha detto che non gli dispiacerebbe restare allo Spezia fino a giugno, però è chiaro che quando poi ti chiama l'Inter o eventualmente la Juventus o squadre simili, immagino che sia difficile dire no. Dal punto di vista tecnico, difensore centrale, l'Inter potrebbe avere una certa necessità, come vi raccontiamo da tempo, nel ruolo di centrale della difesa 3, laddove ci sono Acerbi ed Evrai che non sono più giovanissimi e che sono entrambi in scadenza a giugno. Mi viene difficile, anzi direi impossibile, pensare che Bertola passi dallo Spezia a fare il titolare dell'Inter. Forse anche come riserva, in questo momento come prima riserva potrebbe essere tra virgolette troppo, anche perché c'è già un Palacios per esempio che fa la riserva di Bastoni, quindi forse sarebbe un po' non da Inter di questa fase storica, diciamo, quella di avere due giocatori così giovani come prime riserve in ruoli delicati, però comunque è un talento che l'Inter segue, potrebbe provare ad acquistarlo e magari per esempio lasciarlo in prestito un anno o allo Spezia o in qualche altra squadra, però sicuramente Bertola è uno di quelli da tenere d'occhio. Passando invece al centrocampo abbiamo due nomi importanti, più un terzo che è forse meno chiacchierato, ma che potrebbe essere quello che si avvicina di più alle parole di Marotta. Parto dall'italiano che è Samuele Ricci, centrocampista del Torino,
che è passato appunto al Torino dall'Empoli ormai un paio d'anni fa, classe 2001. È da un po' che si parla del talento di Ricci, fin dagli anni di Empoli, però diciamo che è nelle ultime settimane, in questa prima parte dell'attuale stagione, che si sta mettendo molto in mostra, in un Torino che era partito molto forte, molto bene, invece poi recentemente ha perso tante partite e sembra aver perso quel fuoco che aveva all'inizio. Rimane un giocatore molto interessante, anche in nazionale si sta prendendo il suo spazio. È un regista abbastanza lineare, mi verrebbe da dire, è un giocatore che pensa proprio da regista di costruzione, mi piace molto. C'era anche questa statistica qualche settimana fa che lo metteva al secondo posto fra i giocatori in Europa con la più alta percentuale di possessi mantenuti sotto pressione, diciamo. Il primo era Joshua Kimmich del Bayern Monaco, il secondo era proprio Samuele Ricci. È chiaro che l'investimento che ha fatto il Torino per portarlo appunto in Granata da Empoli era già un investimento non banale, conoscendo poi Urbano Cairo e la difficoltà, ecco, nel trovare buoni affari da Torino, è facile che i 28 milioni che Transfermarkt stima come valutazione siano addirittura una stima al ribasso, quindi questo va tenuto in considerazione, anche se in questo momento il contratto di Ricci scade nel 2026. Quindi magari non tanto per gennaio, tornando alle parole di Marotta, ma a giugno potrebbe avere una sua logica nel caso in cui Ricci non dovesse rinnovare il contratto con il Torino. Un altro centrocampista che sono abbastanza convinto piacerà di più a molti di voi rispetto a Samuele Ricci è Adrian Bernabé del Parma. Anche di questo ragazzo se ne parla da tempo, anche se è un 2001, quindi anche lui è ancora giovane, sono anni. Io ricordo ancora, forse mi sbaglio, ma mi pare fin dai tempi dell'Inter di Conte si parlava di questo Bernabé. È un giocatore che forse per l'Inter potrebbe essere ancora più azzeccato come caratteristiche, perché potrebbe fare il mediano nel centrocampo di Inzaghi, ma secondo me potrebbe fare tranquillamente anche la mezzala in caso di necessità. Un giocatore di enorme tecnica. Personalmente mi piace molto perché lo vedo anche molto sveglio sul campo, mi dà proprio l'impressione di essere il centrocampista moderno per eccellenza, tra virgolette, anche se è solo 1,70 m di altezza, in un calcio che oggi premia molto anche la stazza fisica o quantomeno i giocatori completi, quindi che hanno sia la fisicità che la tecnica. Però molto interessante, spagnolo, in questo caso Transfermarkt lo valuta, lo stima la valutazione 15 milioni di euro. È uno degli uomini di punta del Parma, quindi comunque penso che proveranno eventualmente a strappare la cifra più alta possibile. A sensazione ho l'impressione che comunque verrebbe a costare un pochino meno rispetto a Ricci, che viene dal Torino, con Cairo, eccetera. Quindi potrebbe essere paradossalmente un colpo leggermente più economico. Anche nel caso di Bernabé vedo difficile la possibilità di prenderlo a gennaio, sia per queste ragioni, ma anche per una questione di rosa all'interno dell'Inter, che a centrocampo è già a posto. Per Ricci e per Bernabé, chiaramente l'ago della bilancia si chiama anche Christian Aslani, che è al terzo anno di Inter. Quest'anno ci si aspetta un ulteriore passo avanti. È rientrato da poco da un problema fisico che purtroppo gli ha impedito di giocare proprio quando avrebbe avuto spazio, cioè nel momento in cui anche Çalhanoğlu era infortunato. È entrato negli ultimi 20 minuti di Inter-Arsenal, non ha fatto neanche malaccio secondo me, però è uno dei giocatori più chiacchierati perché comunque dopo tutto questo tempo ci si aspetta dei passi avanti. Non è, diciamo, nella posizione ideale, perché comunque fare la riserva di un giocatore come Çalhanoğlu è difficilissimo, però comunque l'Inter lo sta monitorando e a fine stagione immagino che farà le sue valutazioni. Chiudo con il terzo centrocampista, poi andiamo sull'unico attaccante di questa lista. Il terzo centrocampista, dicevo, è poco chiacchierato, però è forse il giocatore da tenere maggiormente in considerazione. Mi riferisco a Reda Belayane del Verona, centrocampista franco-marocchino, classe 2004, quindi molto più giovane dei precedenti. È un giocatore che l'Inter segue ormai da settimane, potrebbe essere più facile da raggiungere rispetto a Ricci e a Bernabé, intanto per ragioni di costi. Il Transfermarkt stima la sua valutazione intorno ai 5 milioni di euro. Il Verona come club non è completamente nuovo ad operazioni anche nel mercato di gennaio in entrata ma anche in uscita. Sicuramente è il giocatore più acerbo tra questi tre. Bernabé e Ricci
ti danno già delle sensazioni diverse. Belayane forse è ancora un po' tutto da costruire, però è un giocatore interessante, anche lui non altissimo, 1,73 m, quindi condivide un po' il limite, se vogliamo, di Bernabé, mentre Ricci è 1,81 m. Se una delle difficoltà di Aslani è stata riuscire a completare il suo percorso di crescita in virtù dell'età alle spalle di Çalhanoğlu, ecco, per tutti e tre, ma forse per Belayane in particolare, questo problema sarebbe accentuato, perché è un giocatore ancora più giovane, che non avrebbe ovviamente alle spalle anni di Inter come li ha Aslani. Consideriamo tutto, ecco, teniamo in considerazione tutto, però anche lui è un giocatore che l'Inter segue e quindi vedremo se nelle prossime settimane arriveranno novità. Chiudo con un attaccante, anche qui nome di cui si è parlato tantissimo, parlo ovviamente di Daniel Maldini, 2001 del Monza. Su Maldini secondo me c'è tanto chiacchiericcio anche per una questione mediatica legata al suo cognome, legata al fatto che sarebbe abbastanza strano vedere, rispetto a quella che è stata la storia del calcio italiano, un Maldini nell'Inter, vista tutta la storia della famiglia. Ha intanto una formula particolare, perché è del Monza, ma il Milan vanta un 50% sulla rivendita, quindi un'offerta eventualmente accettata dal Monza, sarebbe da dividere in qualche modo fra i Brianzoli e il Milan. C'è una clausola nel contratto di Maldini da 12 milioni di euro per i club italiani e da 15 milioni di euro per l'estero. Giocatore che sta crescendo, ha dei colpi interessanti, secondo me può fare ancora meglio, soprattutto in zona gol, anche se quando si parlava anche nelle scorse settimane di una possibile destinazione all'Inter, qualcuno ipotizzava addirittura una evoluzione da mezzala alla Mkhitaryan. È un filino forzato, secondo me, come scenario futuro. È chiaro che con un giocatore giovane si può lavorare un po' su tutto e Inzaghi non sarebbe nuovo a trasformare giocatori in campo e farli rendere bene, quindi non chiudo comunque le porte, però così su due piedi in questo momento la vedo un pochino difficile. Nel Monza di fatto fa quasi una sorta di trequartista, non voglio dire vecchio stile, però gioca, non è esattamente un attaccante d'attacco a due, ecco, quindi comunque un certo tipo di lavoro andrebbe fatto. Altra cosa da considerare, fa parte della scuderia di Beppe Riso, che è uno dei procuratori, vi ricorderete, con cui l'Inter ha fatto spesso tanti affari, quindi anche questo in qualche modo potrebbe avvicinarlo. Io mi limito a dire questo, è un giocatore interessante. Credo che da parte di molti, come dicevo prima, se ne stia parlando soprattutto per questa sorta di curiosità nel poter vedere un Maldini all'Inter, e questo non fa neanche il bene del ragazzo, perché comunque avrebbe degli elementi tecnici per cui poterne parlare, evitando, ecco, questi discorsi un po' vuoti sul cognome. Se ci credi veramente, se la dirigenza dell'Inter lo valuta veramente come un colpo potenzialmente importante, arrivo a dire che 12 milioni di clausola non sono nemmeno tantissimi, perché poi è un giocatore di 23 anni, è sufficiente una mezza stagione fatta bene, con anche qualche gol nelle partite giuste, per raddoppiare nel giro di pochissimo questa valutazione. Quindi anche questo mi fa un attimino drizzare le antenne, perché non lo sottovaluterei. In tanti stanno dicendo 12 milioni è tantissimo, forse adesso, però ripeto, su questi profili qui, su questi giocatori così giovani, è un attimo che cominciano a valere 25-30 milioni, quindi va valutato veramente tutto. Non lo so, ditemi cosa ne pensate nei commenti. Abbiamo parlato di 5 nomi, ce ne sono probabilmente anche altri. Noi abbiamo individuato questi 5 perché sono forse quelli un pochino più credibili per tutta una serie di motivi diversi, come vi dicevo in apertura. Fatemi sapere nei commenti quale di questi vi può piacere, quale invece non prendereste. Ditemi un po' la vostra qui sotto. Vi aspetto poi anche nel club di Passione Inter, www.passioneinter.club, se volete sostenere il nostro progetto ed unirvi alla nostra grande community di interisti da tutto il mondo. Ed infine, come sempre, ricordandovi di iscrivervi al canale. Per chi mi segue in podcast lo trova in descrizione, mentre se mi stai seguendo su YouTube ti lascio qui alla mia destra un altro approfondimento da recuperare.